L'Università di Nuoro verrà intitolata a Grazia Deledda, premio Nobel per la letteratura nel 1926. L'annuncio fatto dal sindaco di Nuoro Andrea Sud è stato accolto con soddisfazione dai dirigenti Fratelli d'Italia Daniele Mauddi e Katia Succu. Il 27 settembre, in occasione del 148° anniversario della nascita della scrittrice nuorese, Mauddi si era rivolto al commissario del consorzio universitario Fabrizio Muredu, proponendo che si valutasse insieme al comune di Nuoro e alla provincia, soci fondatori del consorzio, la possibilità di aggiungere al nome e logo Uninuoro Consorzio Universitario Nuorese la dicitura Università Grazia Deledda. Ci fa piacere aver appreso che la proposta di Fratelli d'Italia sia stata accettata, scrivono in una nota i dirigenti politici. Si tratta di un giusto e dovuto riconoscimento per Grazia Deledda, orgoglio di Nuoro e della Sardegna in tutto il mondo. Un tesoro ancora poco valorizzato in patria, oltre a costituire un omaggio a questa grande personalità che la storia ha donato al nostro territorio. Il titolare dell'Università di Nuoro a Grazia Deledda, scrivono Mauddi e Musu, costituirebbe un nuovo passo verso l'obiettivo primario dello stesso consorzio, che prevede la realizzazione a Nuoro del terzo polo universitario sardo, ma soprattutto significherebbe unire il nome e simbolo nuorese conosciuto in tutto il mondo con le nuove generazioni e la loro formazione, con la storia universitaria di ciascuno dei nostri ragazzi, col futuro del nostro territorio. Sarebbe inoltre uno straordinario strumento di marketing per le attività del consorzio stesso a tutti i livelli, da quello regionale a quello europeo ed extraeuropeo. Infine, unire il nome e la storia di Grazia Deledda a quello del sogno di un'università nuorese e la vita di nuove generazioni di studenti e laureati, concludono Mauddi e Succu, rappresenta in questo momento una scelta importante e lungimirante per la città e per tutto il nuorese.